Non mi sento molto bene. Si vede? Vai dal parrucchiere. Fatti una tinta nuova, un taglio figo. Sto di merda. Allora ti ci vuole anche la manicure, il trattamento del viso, un idromassaggio, una bella sauna. Va tutto bene, va tutto bene. Devo solo tornare indietro. Mio figlio sta piangendo. È piccolo, sta piangendo, ha bisogno di me. Ah, la salsa. La salsa è la vostra specialità. Coprire, mascherare. L'esperimento è miseramente fallito. Il salmone non è fresco. No, me lo faccia ripetere, ne ho bisogno. Disco, sballo, una noia peschiato. Pippo fita, pippo coca. Picchio sempre qualcuno, senza un pretesto. Lo picchio forte, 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 forte. Track. 5. Cris.